Salve, vorrei ricordarvi che il nostro canale Ultrasonetti pubblica un sonetto alla settimana, ogni venerdì alle 7, ora italiana. Per non perdervene neanche uno, iscrivetevi al canale e attivate le notifiche facendo clic sull'icona della campana. Grazie! Saffo ai tempi del selfie Ed anche questa volta dormo sola, la luna è tramontata dentro al mare, di Pleiadi c'è poco da parlare, rigiro in tondo in mezzo alle lenzuola. Rivedo la mia vita all'amo viola, l'amore che ci insegna a camminare è un poco vago quanto a dove andare. Non sei d'accordo, mia diletta Lola? Così i minuti uccidono le ore, ma solo per salvarsi dei secondi. Io sono qui in un bagno di sudore, declamo questa lunga litania, ma che sto a dirti se non mi rispondi? Silenzio è la migliore compagnia. Saffo ai tempi del selfie Ed anche questa volta dormo sola, la luna è tramontata dentro al mare, di Pleiadi c'è poco da parlare, rigiro in tondo in mezzo alle lenzuola. Rivedo la mia vita all'amo viola, l'amore che ci insegna a camminare è un poco vago quanto a dove andare. Non sei d'accordo, mia diletta Lola? Così i minuti uccidono le ore, ma solo per salvarsi dei secondi. Io sono qui in un bagno di sudore, declamo questa lunga litania, ma che sto a dirti se non mi rispondi? Silenzio è la migliore compagnia. Saffo ai tempi del selfie Decimo sonetto della raccolta Ultrasonetti Con l'io narrante donna di turno Vuole essere una riscrittura in forma di sonetto della poesia o frammento di Saffo o attribuito a Saffo Ho letto in modo molto approssimativo i versi originali e non provo neanche a leggerli come andrebbero letti poeticamente o per meglio dire secondo la metrica ovvero le regole sul numero e le caratteristiche delle sillabe nei versi Infatti i versi si basano sul piede ionico a maiore due sillabe lunghe e due sillabe brevi in successione con variazioni Le sillabe lunghe contano due more, unità di tempo arbitrario e le brevi una mora, soltanto Abbiamo già visto che nel descrivere la poesia moderna usiamo a volte espressioni della poesia classica greca e latina con le nostre sillabe accentate, toniche facenti le veci delle sillabe lunghe di allora e le sillabe atone, le veci delle sillabe brevi Questo funziona in qualche modo con i giambi e i dattili e altri piedi metrici che vedremo in seguito Tuttavia i versi sopra mostrano la limitazione di questo approccio Infatti almeno in italiano sarebbe difficile trovare ripetutamente coppie di sillabe toniche in successione in parole che siano facilmente pronunciabili e abbiano anche un senso Quindi solo una parte degli schemi classici può trovare un corrispettivo nelle lingue moderne Il mio sonetto prevede rime incrociate per le quartine e rime incatenate per le terzine I versi sono tutti endecasillabi giambici con accenti sulle sillabe pari Non avrei osato usare endecasillabi non canonici per un argomento simile Nelle mie intenzioni non si vuole aggiungere niente di spurio o arbitrario ai concetti di saffo e sicuramente non fare della parodia La parodia l'ho fatta più recentemente in un haiku che vedete riprodotto sullo schermo Ritornando al sonetto il primo verso rifà l'ultimo di saffo con qualche aggiunta ed anche questa volta dormo sola Segue il tramonto della luna e delle pleiadi La luna è tramontata dentro al mare di pleiadi c'è poco da parlare Si procede poi con la situazione personale della protagonista e dell'effetto del suo amore per una certa Lola Rigiro in tonde in mezzo alle lenzuola Rivedo la mia vita all'amo viola L'amore che ci insegna a camminare è un poco vago quanto a dove andare Non sei d'accordo mia diletta Lola? Situazione possibile anche per saffo a parte l'amo viola Invenzione moderna e forse il nome Lola Nelle tersine compare il riferimento al tempo Così i minuti uccidono le ore ma solo per salvarsi dai secondi Ma qui le ore, i minuti e i secondi sono personificati I minuti raggiungono e fanno fuori le ore venendo inseguiti a loro volta dai secondi Una variazione sul paradosso di Achille e la tartaruga Negli ultimi versi la protagonista si rende conto della futilità del parlare a chi non risponde e si abbandona alla compagnia del silenzio Io sono qui in un bagno di sudore declamo questa lunga litania ma che sto a dirti se non mi rispondi silenzio e la migliore compagnia Saffo ai tempi del selfie Nuovo sonetto della raccolta Ultrasonetti Se vi è piaciuto mettete mi piace Importante anche scrivere commenti C'è qualcuno che sa pronunciare il greco classico Attico? Venga fuori! Ma soprattutto iscrivetevi al canale e attivate la campana Grazie! Grazie!